Nel mio canale abbiamo fatto gli hamburger di zucchine, gli hamburger di melanzane, gli hamburger di patate, non possono mancare gli hamburger di cavolfiori, quindi partiamo da crudo, sporchiamo una cosa sola e facciamo degli hamburger buonissimi. Vediamo anche la versione fritta, non fritta, al forno, eccetera, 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 anche per i vegani. Cominciamo grattugiando dei cavolfiori crudi direttamente dentro in una pentola d'acciaio, una pentola abbastanza grande e comoda che poi la usiamo anche per mischiare, per farci dentro tutto. Se si rompono, si sbriciano, li recuperate, cercate di macinarli, ma non vi macinate le dita. Ne ho grattugiato quasi un intero, l'altro me lo faccio crudo marinato stasera perché è un po' troppo. Dunque, qua dentro ci potete mettere anche la cipolla, l'aglio, a piacere. Io non metto né uno né l'altro. Io oggi ci metterò un pochino di pancetta affumicata. Non si arrabbino i vegani, ma ai miei figli piace così. Naturalmente se volete ce lo mettete, se non volete non ce lo mettete. Voilà, grattugiato. Se ci mettete la pancetta o la pancetta affumicata o il prosciutto o lo speck, ricordatevi di tagliarlo sottile, se no dopo vi dà fastidio quando fate gli hamburger. Aggiungo nella mia bella nuova pentola il bacon affumicato. Sale, senza esagerare, che la pancetta è salata. Pepe, olio d'oliva, non tanto, non serve tanto, giusto un po' per rosolare i nostri cavolfiori. E andiamo sui fornelli. Ci metto un po' di prezzemolo, questo è il prezzemolino, faccio tutti i barattolini di recupero, quest'estate con il prezzemolo dell'orto, lo trito, lo metto via, trovate il video sul mio canale. E quando mi serve il prezzemolo tritato, 4 colpetti con cucchiaio e io ho il prezzemolino tritato fresco, sgranato, bello chiaro, verdino, guardate che bello che è. Scottare i cavolfiori appena scottati serve per far sì che con il poco sale che gli abbiamo messo i cavolfiori caccino fuori l'acqua in eccesso che hanno, perché altrimenti se li lasciate crudi cuociono lo stesso quando fate gli hamburger, la frittata o le frittelle, quello che è, solo che vi cacciano l'acqua mentre li cucinate e poi vi si attaccano, vi si rompono, vi si spaccano, invece così non si spacca niente e restano anche più saporiti. Ora ci mettiamo formaggio, una manciata, proprio un pugno, 20 grammi per darvi un peso, un ovetto di gallina, anche perché di coniglio la vedo dura, e ci mettiamo un po' di pangrattato, giusto 2 cucchiai, e poi dopo lo regoliamo ancora. Mischiate prima con poco pane, perché non bisogna metterne troppo, non mi addensate queste cose con la farina, perché la farina dopo resta cruda dentro e poi dopo la sentite in bocca. I vegani, i vegetariani che non vogliono usare il formaggio, l'uovo, possono usare un cucchiaio di farina di ceci e al posto del formaggio del sesamo o del gomasio tritati. Ecco, come vedete è un po' umidiccio, vedete che è un po' umidiccio. Io adesso vado a regolare questa umidità con il pane, che è una cosa già cotta, non è farina di grano cruda o peggio ancora di grano duro. Quindi un po' di pane alla volta affinché noi raggiungiamo una consistenza lavorabile. Vedete che adesso prende la forma del cucchiaio. Ecco, ora si possono creare gli hamburger. Userò un coppapasta per fare gli hamburger, naturalmente potete farli anche a mano, tipo polpetta o qualsiasi altro attrezzo voi abbiate in casa che sia rotondo, anche quadrato se volete. Carta forno, teglia da forno, un pochino di pane sotto, non tanto, una spolverata, giusto per fargli fare la crosticina nella parte bassa. Poi ci mettiamo una cucchiaiata di cavolfiori, potete farli dello spessore che volete, li potete fare bassi, li potete fare alti. Io vi consiglio di farli di circa 1 cm/2 cm, non di più, ma fate un po' come volete, come preferite, ma neanche troppo grossi, sennò viene fuori un mappazzone. Ecco, secondo me questa è la misura perfetta. Guardate l'altezza, sono praticamente 1,5 dita di altezza, sono circa 2 cm. Li ho schiacciati bene, li ho schisciati, come si dice dalle mie parti, con il cucchiaio. Adesso gli metto sopra un pochino di pane, come sotto, stessa quantità sopra. Poi naturalmente questi li potete fare così come sono nel forno, oppure li fate in padella. Io li faccio in padella. E poi, con l'aiuto del cucchiaio, tiro su, voilà, hamburger fatto.
Ecco fatto, ne sono venuti 6, noi siamo in 3, perciò direi che sono stato molto fortunato. Allora, oggi utilizzo un bel padellone antiaderente, bello grande, così faccio tutto in una volta sola. Mi raccomando il panno, quando mettete via le padelle antiaderenti, sempre col panno, se no le rovinate. Questa poi è molto bella. E la mettiamo sul fornello. Io li faccio direttamente sulla padella, senza olio, come se fosse una piastra, però mi raccomando, se avete una padella buona antiaderente va bene, altrimenti un pochino di olio ce lo dovete mettere. Se poi avete dei figli che rompono le scatole, con i cavolfiori, con la verdura, ascoltatemi a me, fateglieli impanati e fritti, così sono tutti contenti e non vi fanno arrabbiare. Guarda, ci sono stati tutti, guarda che bello, via. Se vi volete che vi vengano sotto tutti dorati nello stesso modo, muoveteli spesso nella padella. Per fare questo lavoro con le padelle antiaderenti, l'ho già detto altre volte, mi ripeto, usate una papera di queste qua che sono fatte di silicone, buone, vanno benissimo. Potete anche pestare il marito con questo perché non gli fate neanche male, si spaventa e basta. Proviamo a girarli. Naturalmente potete girarli anche 2 o 3 volte, non si rompono mica. Ecco, visto che non si è rotto. Vediamo se sono dorati anche dall'altra parte. Sì, direi di sì. Li giro tutti, li faccio andare ancora un minutino. Ed ecco qua, li abbiamo fatti veramente in 15 minuti, forse anche meno. Cosa ne dite? Guardate che meraviglia! Naturalmente vi aspetto qui sotto in descrizione dove ci sono scritte un mucchio di cose molto interessanti, scritte tutte apposta per voi. Ciao a tutti da Gabriele.